MARATON HORROR Oh, ma perché hai spento la tv? Campa, perché ti sei appuntando i tatuaggi? Ho capito, campa, mi sembrava il braccialo del divano Ma perché io dovevano chiavi piva? Comunque, è fatto meglio a spegnere perché già Giulie si stava impressionando Io? Ma se io adoro i film horror Io adoro i film horror, questo ogni volta ci vediamo i film horror e ogni minima cazzata salta in aria Perché tu non hai paura? Senti, bella, guarda che io sotto sotto sono un uomo coraggioso E sopra sopra, cate cacais Vabbè, dai ragazzi, facciamo qualcos'altro Dai, monica, andiamo a giocare ai videogames Dai, ordini questa Eh, Giulie, vieni a giocare con noi Vieni a giocare con noi Vieni a giocare con noi, Giulie Per sempre Oh, mia Giulie, e ti ha detto che vieni a giocare con noi Minchia, se ti riceva, vada le piatte, chi faceva? Oh Ah, c'è solo l'enigrimista Ma che hai visto? Ale, ma è Chris Si usa per mandare a quel paese le persone Va cacacciano Non aprire quella porta Non aprire quella porta Non aprire quella porta Ah, ma, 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 ma No, la chiudi la porta Cosa Non aprire quella porta Adore che te lo dico, ma sei sui No, pensavo che erano le voci Ma lo sentivo c'è una istanzetta Pronto? Qual è il tuo film horror preferito? Cosa? Non ho capito Dicevo, qual è il suo gestore preferito? Ah, no, no, guardi, non mi interessa Sicuro ci pensi? Abbiamo un'offerta valida per i prossimi Sette giorni Amore, fa una cosa Va domani la macchina Sì, andiamo Vabbè ragazzi, noi andiamo Però mi sa che l'avete finito i film horror Vediamoci che sto aggettate Ah, devo fare la frittata Ti volevo soltanto chiedere dove sono le uova Ma che ne so dove sono le uova? Eh, senti, sbrigati che mi devo lavare pure io No, no, vattene Tu non sei reale Ti volevo solo chiedere dolcetto scherzetto Tu non sei reale No, no, vattene Comunque basta, ogni volta facciamo ste maratone horror E ci suggestioniamo per ogni cosa Che poi fantasmi, mostri, sono una cazzata Ma sì, ma dai, sono cose dei film E che poi uno... Sì, comunque questa è l'ultima volta Sì, meglio, dai Dormiamo adesso e non ci pensiamo più Va bene, buonanotte Eh, senti, ho detto Doloressi di svegliarci tardi domani Doloressi chi? La cameriera Ah, vabbè, buonanotte Ma noi non abbiamo una cameriera Guarda che lo sappiamo questa è finta Si vede che è una parrucca Io sono una vera stamata Ma chi ha? Si cazzi sigaretto con le pota?